Piazza di Spagna, sabato sera, Massimiliano aspetta Giulia e spera. Forse le piaccio, forse ci sono, forse ha capito che io qui non gioco, che lei mi piace, che è così bella, che se potessi le darei una stella. Sono convinto che questa luna vuole augurarmi buona fortuna. Giulia annoiata e infastidita da tutta quella gente che cammina. Dice la piazza è molto bella, ma senza metro sarebbe perfetta. Gente villana, gente burina, che arriva qui partita da Nagnina. Massimiliano impallidisce ed il suo cuore a un tratto si intristisce. Giulia, io sto sulla Tuscolana, ma anche tu vai metropolitana. Non c'entra niente, non confondiamo, prendo la metro, sì, ma da Ottaviano. Io ho un attico in via Oslavia, non vivo certo sulla Tuscolana. Tu mi hai ingannato, Massimiliano, vattene via e togli questa mano. Non per razzismo, per carità, ma per ragioni di opportunità. Siamo diversi, siamo lontani, come Milano dai napoletani. Giulia saluta Massimiliano, che va alla metro solo illuminato. E in direzione ad Agnina va veloce, pensando a quei momenti, a quella voce, chiudendo gli occhi per dimenticare di stare sul vagone della metropolitana. Giulia, mi hai fatto molto male, ma mi hai fatto anche imparare che chi ha un attico in via Oslavia è diverso da chi ha un primo piano sulla Tuscolana.